Bella raga, ciao a tutti nel commendone veneziano. Allora Fioi, ok, maschile. E qua sono anche fortunati al primo turno, però dopo abbiamo un calendario durissimo. Noi ci becchiamo o per la finale o se no vi aggiorno su come è andata, cioè perché se no diventa troppo lunga e sinceramente avete già visto l'hockey e voglio dedicarmi anche ad altre cosine. Quindi cominciamo con Italia-Giappone. Raga, vediamo la fine. Abbiamo perso in semifinale anche stavolta. Ho vinto i rigori con la Svezia, pazzesco. 4-1 col Canada, impossibile. Quindi terzo posto per Italia. Però argento per la Norvegia, perché comunque sfrutta il bonus, era terza, va seconda, 13-0, però ha perso. Quindi doppio bronzo Italia, scusatemi, bronzo per Italia, doppio argento per Norvegia e Russia, oro al Canada. Raga, ci becchiamo per le prossime discipline. Gelato Ragazzi, Plan. La tensione gli è stampata letteralmente sul volto. Non c'è da meravigliarsi. allora raga, adesso Questo è stato il segnale di partenza per lui. abbiamo due gare di staffetta di sci di fondo maschile e femminile, poi 50 km femminile, poi andiamo sulle altre specialità e chiudiamo di nuovo qua con la 50 km uomini. Andiamo alla fine ragazzi, però quell'argento che ha preso la Norvegia nell'hockey è abbastanza fastidioso. In questo momento la Norvegia è prima nel medagliere. E adesso vediamo cosa riusciamo a fare qua. La Norvegia sfrutta i bonus, è arrivata terza, ma diventa seconda. E meno male che è andata in finale, se no ha perso 13-0 con la Russia, mamma mia. Noi peccato, col Canada 4-1 non hanno giocato bene. Dobbiamo dare tutto là in queste ultime discipline, poi c'è lo sci alpino a Vancouver. Uno stile molto forte. Ma deve organizzare molto bene la sua gara. Ma cosa sta facendo? Peccato. No, vabbè, mi è partita la Il tempo? tastiera. Sì, sembra buono. Ma vaffanculo, va. Incredibile, beffa atrocissima. Che bello che se con le Olimpiadi di Cortina che faremo non ho bonus io. Anche se sono in casa, quindi. Però non ha bonus nessuno. A parte vabbè, la solita Norvegia. Le discipline, ma Cortina e Milano è tutta un'altra storia. Pensiamo a Beijing 22. Dai, come dai. Dobbiamo dare tutto. Non stiamo andando male. Il tempo intermedio sembra essere buono. Sì, ma non eccellente. Con lo sprint. Vai. Vai Kume, vai Kume, vai Kume. Ok, abbiamo recuperato bene. E adesso vediamo se riusciamo a portare a casa qualcosa. Non siamo vicinissimi però. Non siamo vicini. La vedo dura. Proviamo e vediamo. Una prestazione convincente. Quarto. Dai, almeno non c'è la Norvegia. Finlandia, Olanda, Francia. Anche nello sci di fondo ci è voluto molto prima che questo sport diventasse olimpico anche per le donne. Mentre gli uomini gareggiano dalle Olimpiadi del Oh, l'Olanda, show 1924, le donne comunque. hanno disputato la loro prima gara solo nel 1952. Ed è Ok. all'epoca solo per 10 km. Eccolo, Se la parte. partenza perfetta non la faccio più. Bene.
Speriamo che la Norvegia ha il bonus della squadra scarsa nel biathlon o Winter Game, che sono in 4, e sullo short track, che sono sempre in 4. Ma che ormai non ci sono più. Io aggiorno sempre e ricordo sempre tutti i vari bonus. Anche perché siamo veramente agli sgoccioli. Siamo lì. In questo momento la Norvegia ha un argento in più e sta vincendo per quello. Cosa non bellissima. Dobbiamo dare di più però se vogliamo portare a casa qualcosa di bello. Un ritmo elevato in Vai. questo tratto. Basta che non si stanchi presto, Fai buono. altrimenti alla fine gli mancheranno le forze. Buon tempo intermedio. Adesso dipende da lui nell'ultimo tratto. È durissimo il fondo, è durissimo, ragazzi. Che vedo lontano, lo vedo lontano il mio avversario davanti. Non ho recuperato niente, anzi. Quello è il problema. Dai Kume, spingi un po'. Dai. Siamo là, però né perdiamo né guadagniamo in questo momento. Sembra buono finora. Se Quarto, adesso accelera un secondo. po', farà parte anche lui dei primi. Devo spingere tanto qua. Affronta la gara con tutte le sue forze. Dai. Non credo che possa resistere a lungo. Siamo stanchi però. Recupera. Miglior tempo personale però. Vai. E adesso vediamo, stiamo dando veramente l'impossibile. Questa... Dai. E adesso sprint finale, 3-4, 3-5, 3-6, 3-7, 3-8, 3-9... Un tempo veramente buono. Ti prego. Bravo. Quarto ancora. E la Norvegia ha anche il bonus del doppio oro e speriamo che non deve arrivare prima. Meno male. Stati Uniti, USA, Francia. Stati Uniti. Finlandia. Francia. Il comportamento dei Dai. tifosi di tutto il mondo è molto leale e 50 sportivo. km donna. Una vera atmosfera olimpica quella che stiamo Non c'è vivendo. mai il perfect. Non si poteva desiderare di meglio. Non riesco Questo ad è andare a stato il medaglia. segnale di partenza per Ho lui. preso 2 bronzi nell'hockey, raga. Dobbiamo veramente dare tutto. Basterebbe anche un oro. Incredibile. Per fortuna che per il momento la Norvegia non ha preso medaglie e ho ancora le 4 discipline alpine di Vancouver. Sarà che mi gioco tutto. Ovviamente prima del sci di fondo daremo l'aggiornamento alle medagliere, ovviamente. Dai, spingi un po', come spingi un po'. Uno stile molto forte. Ma deve organizzare molto bene la sua gara. Stai calmo. Ottimo tempo intermedio. Eccezionale. Dai. Di poco non riusciamo, di poco.
Dai, come. Addirittura lo supera, mamma mia. Sta andando forte quello là, eh. Sta andando molto forte. Dai veneziano, dai. Dai veneziano, spingi. Dai Kuma, spingi. Questa è una bella salita, bella impegnativa. Dai. Ricordate che la Norvegia non prende il doppio bonus. Bene. È molto forte. Sì, adesso ha un buon ritmo. Il doppio bonus dell'ultimo giorno, dai fioi. Il doppio oro. Bravo. Ok, un'altra bella discesa e andiamo. E purtroppo non riusciamo a recuperare, siamo sempre là. Salitona finale. E adesso andiamo per lo sprint finale. Non riesco per poco. C'è niente da fare. Sì, un buon tempo. Con questo si può essere soddisfatti. Ancora quarto. Ti prego, la Norvegia. Svizzera, Francia, USA, mi sta dando di culo. Svizzera, Francia, USA. Raga, ci becchiamo per la 50 km. E andiamo con i salti maschile e femminile. Dai. Vai. Buono. Relax, come relax. Buono. Sembra un po' facile però. Buono. Quarto però. Ah, Dio mio. Devo provare chiaramente una bestia adesso. Vai. Relax, come relax. Cos'è? Doppio. Ciao. Niente da fare. Russia, Giappone, Olanda. Anzi, Olanda scatenata. Russia. Giappone. Cina per il bonus. E Olanda. Ok. E adesso non riusciamo a fare un cacchio. Ok. Perché proprio le 4 discipline. Scelpino deve fare almeno 2 ore. In questo momento è in vantaggio la Norvegia per un argento, ragazzi. Vai. Vai, Kuka. Proviamo il miracolo. Quanto difficile è? Buono, però non basterà. Terzo, dai. Ok. Non c'è la Norvegia, questo è già positivo. Mamma mia. No, che coglionazzo. Ah, basta. Mi mangio anche la medaglia. Anche un argento basterebbe adesso. È
durissima, Fiori, durissima. Durissima, impossibile, Fiori. Ecco. New personal best. Anche la Svezia si è ripresa. Madonna, doppia Cina, ragazzi. Doppia Cina. Ok, Giappone. Bronzo. Corea. Argento. E la Svezia comunque si è riscattata alla fine. Altro oro. Perfetto. Buono raga, adesso andiamo con lo scialpino. Cominciamo con la discesa libera. E adesso giochiamo tutto. E c'è anche il bonus Austria, quella più scarsa, che vedremo alla fine. Allora, guida. Veramente lo voglio vedere anche la guida. Ok. Ok. Qua andiamo al massimo. Ok. RT. Ok, solito. Ah, è per curvare solito, ok. Però spero non serva mai. Vabbè. Raga, ci giochiamo. Tutto qua. Vai. Tensione altissima. Dai. Cosa? No, è pazzo il gioco. Vabbè, non ho parole. E adesso ragazzi devo parlare poco perché mi gioco tutto. Partenza cannata. Mamma mia. Dai Kuma. Facciamo il recupero però. Mamma mia. Siamo secondi, incredibile. Non ci credo. Pazzesco quello che sto vedendo. Incredibile, non capisco il perché. Era abbastanza pulita la gara. New personal best. Secondo. E decisamente l'Austria si becca l'oro. Chiaramente anche l'Australia. Italia argento, se siamo pari ma sono in vantaggio io per il totale. Canada bronzo. E ovviamente anche per il bonus, solo la Cina però. Cina bronzo. Vabbè, non ho parole. Sono in vantaggio solo per i totali adesso.
Olimpiade pazzesca, sto buttando via ore a destra e manca. Dai. Ma perché? No, beh, ma è pazzesco. Vabbè. Vabbè, sto zitto che è meglio, perché... Forza non vinco, faccio le partenze di merda. Non ci siamo, non ci siamo. Sarà che è difficile il gioco, ma... Riponevo tutte le mie speranze qua. No, Ishi. Basta, finita. Finita, finita. Rischio seriamente di perdere il primo medagliere nella storia. Don't not parole, raga. Don't not parole. New personal best. Polo, mamma mia. Beh, comunque la Spagna e l'Austria, perché la Spagna è un po' più scarsa della Polonia nello sci. Meno non c'è la Norvegia. Ah, finita, scusa. No, sono andato. Ci ho preso il bronzo almeno. Ladies and gentlemen, the national anthem of... Ok. Spagna è un argentino comunque. E Italia bronzo. Slalom gigante. Non ho parole. Purtroppo no, non vado alla partenza, non mi va. Niente. C'è niente da fare. Non c'è niente da fare. Non mi fa fare la partenza sto stronzo di gioco. No. Devo dare tutto, ragazzi. Devo rischiare. Addio Pontatus. No. No. Non ho parole. Non ho parole, Beppe. Vabbè. Prima manche disastrosa, ma sbagliando la partenza così non capisco il perché. Vabbè, vai a fare in culo allora. Ok, qua c'è l'Austria, quindi potrebbe essere doppio Austria, eh? Niente.
Capisco sinceramente. Almeno un argento. Dai Kume, vola. Dai, vola Kume. Vediamo tutto. Buono. Dai che siamo secondi almeno. No. Recupero la tomba. No. Vabbè, secondo. No, si becca i 2 ori per il doppio bonus finale dello scelpino. Abbiamo 2 argenti di vantaggio, ma è un bel casino perché abbiamo Giappone prende Giappone, si becca il bronzo. Dopo abbiamo Cina argento perché ha il bonus e Cina bronzo perché ha il bonus. Ok. Raga, ci becchiamo col medagliere. Con l'ultima prova abbiamo 2 argenti di vantaggio. Se la Norvegia fa nel 50 km è finita. Raga, sono una pipa, in realtà c'è ancora lo slalom, scusate. C'è ancora lo slalom. Adesso riguardo un attimo la guida, voglio capire se sto facendo cappelle, perché è incredibile. La slalom faccio sempre schifo. Ok. Appena appare via. E io faccio così. Dai. Adesso me li farò giusto qua. E non serve da niente. Ecco, te pareva, non ci credo. Lo slalom è dura riuscire a fare qualcosa, siamo un po' scarsi nello slalom. In realtà stiamo andando meglio che nelle altre discipline, è pazzesco. Vicinissimi. Incredibile, non ha senso questa Olimpiade. Vado meglio nelle discipline dove sono sfavorito. Non ci credo. Siamo primi, calma. Siamo primi, calma. L'Austria è il Belgio, perché Gran Bretagna è leggermente forse. Boh. Mettiamo Gran Bretagna. Calma. Non ci credo, non ci credo. Incredibile. Incredibile, calma. Non buttiamo via il miracolo. No, non è vero, sei un figlio di puttana. No. L'ho sentita purtroppo. Con la mentale, con l'oro, era sicuro di... A parte la c'è ancora il bonus la Norvegia, sai, è vero? Quindi non è detto. Quali 2 ori in una volta sola.
Prego, come? No! No! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia, non lo so, non lo so. New personal best. Oro! It's a gold medal, godo. Gold medal. Gold medal, ragazzi. Finlandia. Non ci credo, dove non sono favoriti. E... la Gran Bretagna si prende il bronzo. E l'Austria l'argento per il bonus. Ok. Raga, abbiamo un oro di vantaggio. L'unico modo che la Norvegia per vincere non è far l'oro, perché a pari punti vince che più argenti ne ho io, ma solo vincendo la 50 km, che con la vittoria nell'ultimo giorno ha il doppio bonus, perché ha le 2 medaglie, perché è prima e quindi non deve scavalcare di una posizione e ha i 2 oro. Speriamo bene, ragazzi. Ultima gara, 50 km maschile. La tensione gli è stampata letteralmente sul volto. Non c'è da meravigliarsi. Questo è stato il Finalmente. segnale di partenza per lui. L'unico modo, la Norvegia può vincere le medagliere solo se fa l'oro, quindi ha il bonus del doppio oro per la giornata finale. Se becca l'argento è comunque oro, perché supera una posizione, perché è una posizione sempre di vantaggio, ma non ha il doppio oro, perché sfrutta l'oro superando insomma la posizione, l'argento oro, mentre con l'oro è il doppio oro, perché non deve superare posizione. Bonus difficili per il Cuba. Un po' come l'Heptathlon e il Decathlon, che sono diversi nelle dinamiche, ma nella sostanza è quello. Speriamo, neanche non c'è la Norvegia, purtroppo non lo sappiamo. Potrebbe anche non esserci, perché avendo già quel po' di bonus, ma va, mi sta andando alla grande adesso però, eh. Calma, come calma. Uno stile molto forte. Ma deve organizzare molto bene Stai la buono. sua gara. Si comporta molto bene. La partenza conta tanto, raga. Relax, come relax. Dai che voglio vincere l'ennesimo medagliere. Finisco un po' più basso rispetto a Pyeongchang che ho fatto da solo, qualche medaglietta in meno però. L'importante è vincere il medagliere. Tocca andare fuori dalla traiettoria, però attenzione, mai fatto una roba del genere. Calma, come calma. Non stancarti troppo. Eccellente tempo intermedio. Lo so, ma non basta, non basta. Sono stancato tanto anche, Beh, sarà impossibile che possa mantenere questo ritmo fino alla fine. Non dovrebbe dare il massimo troppo presto. No, scendi, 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 se non è finita. Boh. E adesso dobbiamo dare tutto, ma hanno fatto una gara mostruosa, ragazzi, proprio alla fine. Ci siamo svegliati. Per non sbagliare che lui ha fatto schifo lui, però. Quindi non è detto neanche questo, vediamo. 3, 4, 3, 5. Questo è il mio record personale sicuro. 7, 8. Termina la gara di sci di fondo con un tempo favoloso. Ragazzi, Credo che forse debba chiudo essere con oro. soddisfatto. Silenzio. Calma. It's a gold medal. E la Norvegia, ciao, avremmo vinto comunque. Ragazzi, vinciamo questo medagliere, ma ci becchiamo per le cose finali, per la classifica finale.
Ragazzi, ecco il medagliere finale. Vinciamo con 2 ore di vantaggio. Invece a Tokyo avevamo vinto di 1, mamma mia, col Giappone che squadra di casa terza. Mentre stavolta Italia prima, Norvegia seconda, Austria terza, veramente l'abbiamo dominato comunque nel totale sicuramente, però è stata apertissima dal punto di vista ori e argenti. La terza Germania quarta molto bene, alla fine chiude a 10 ori, 10 argenti. USA quinta con 9, Olanda rivelazione 5, e sesta Finlandia settima, Cina padrona di casa 4 ori, dai 11, 15, 30 totali, tanti totali però pochi ori, nel senso comunque tra le prime 10 c'è arrivata, Russia nona, Francia decima, poi fuori dalle prime 10, Svezia 11, Canada 12, Giappone 13, Svizzera 14, Australia 15, Gran Bretagna 16, Danimarca 17, Polonia 18, Belgio 19, Slovenia 20, Repubblica Ceca, Spagna, Corea, no, Slovenia, Repubblica Ceca e Spagna 20, 23esima la Corea e 24esima il Portogallo. Corea ha preso anche 8 medaglie, ma nessun del metallo più pregiato. Buono raga, è andata e adesso Fioi, abbiamo vinto l'ennesimo medagliere e ci vediamo a Parigi 24, dove ci sarà chiaramente il bonus Francia, sicuramente. Dobbiamo capire anche come, perché la Francia purtroppo non c'è la scherma, però cercheremo di fare dei bonus sempre più belli, così da mi voglio un attimo organizzare e capire dove sono le discipline dove la Francia primeggia a livello olimpico e se prendere tutto più reale. E poi vabbè, il solito bonus USA, quello c'è sempre l'estiva come per l'invernale, la Norvegia. Raga, saluto il comandante veneziano, Olimpiade spettacolari anche queste. Ciao!